Giornata numero 12 per la Serie A Quinto. Buonasera dal Palapinto di Mola di Bari per Global World Cup Urso. Sandro Abate, squadre già schierate di fronte alle nostre telecamere. Siamo pronti a vivere questa 12ª giornata che inizia stasera con 4 sfide. Andiamo a dare un'occhiata a quelli che sono i giocatori in campo quest'oggi scelti dai due allenatori, mentre è in corso il sorteggio tra i capitani. Global World Cup Urso con Micoli, Pires, Garofalo, Dammacco, Peri Lamas, Gianattasio, Nitti, Petronella, Grandinetti, Cuscito e Lisco. Francesco Chiaffarato a guidare la formazione pugliese, mentre la Sandro Abate, guidata da un pugliese, Piero Basile, si schiera con Ducci, Galletto, Botta, Mello, Abate, Alex, Di Lucio, Everton, Dimas, Lolo Suazzo, Loconte e Vitiello. La terza squadra in campo, ovvero quella arbitrale, composta da Martina Piccolo della sezione di Padova, Mario Certo della sezione di Marsala e Domenico De Cagna di Molfetta, quest'ultimo al cronometro. Tutto pronto per iniziare sul parquet del Palapinto, casa del Global World Cup Urso in questa prima stagione di Serie A. Tra l'altro questa sfida chiude il 2025 della formazione di Francesco Chiaffarato davanti ai propri tifosi, mentre l'ultima partita di campionato è in programma nel weekend del 27 e 28 dicembre nel 13° turno. Ma tornando sull'attualità, troviamo un Capurso con alcune assenze. Subito praticamente out Camagno, arrivato dal River Plate un paio di settimane fa, ha giocato a Roma nel match perso 2-1 dal Capurso, rottura del crociato, stagione già finita per l'argentino. Non c'è nemmeno Nicola Primavera oggi, sempre per problemi fisici, pardon. E poi c'è stata anche la risoluzione del contratto con Bingioba. Dunque rotazione corta per Chiaffarato. Sandro Abate che invece arriva qui in Puglia al termine di un tour de force di 4 partite in 8 giorni tra campionato e Coppa della Divisione. Proprio adesso inquadrata la formazione di Piero Basile, che nello scorso turno ha battuto lo Sporting Sala Consilina in un derby tutto campano. È arrivato poi il KO contro L84 e l'eliminazione dalla Coppa della Divisione per mano della Feldi Eboli martedì sera. Ducci, Alex, Everton, Abate e Victor Mello, i 5 scelti da Basile per l'inizio del match. Sarà proprio Alex, lo vedete nel cerchio di centrocampo, pronto a dare il via alla partita. Micoli, Lamas, Perri, Pires e Grandinetti invece a comporre il quintetto del Capurso. Completo rosso, inserti bianchi per il Capurso, completo azzurro con inserti blu per la Sandro Abate. Ultimi dettagli da sistemare sulle panchine, ultimi elementi da far accomodare e poi si potrà cominciare la partita. Fischietto in bocca per Martina Piccolo, che dà il via ufficialmente alla partita. È iniziata Capurso Sandro Abate, primo possesso per formazione ospite come detto. Subito Everton che cerca un pallone in profondità, toccato da Grandinetti. Everton arrivato da pochi giorni, aveva iniziato la sua stagione nel Cosenza, adesso è a disposizione di Basile, servito adesso da Melo. Si era allargato anche Ducci per dare una linea di passaggio in più, tocca Lamas, fallo laterale per la Sandro Abate, trascorsi i primi 17 secondi della partita. Ancora Victor Mello, Abate prova a saltare Gonza Pires, l'argentino mette la palla in fallo laterale, ancora una rimessa per gli ospiti.
Abate in avanti a cercare Alex, Perry pizzica il pallone di testa, quarta rimessa consecutiva per la Sandro Abate che pian piano guadagna metro, adesso si affaccia nella tre quarti offensiva. Abate sulla palla, vediamo se arriva qualcuno fuori dai blocchi. Everton cerca il sinistro, deviazione, grande parata di Micoli, reattivo. Primo corner anche per la Sandro Abate, subito un inizio propositivo da parte dei campani. Si muove Alex, Everton invece va a cercare Victor Melo, sinistro, ancora una deviazione, questa volta Grandinetti dà una mano a Micoli. Primo possesso anche per il Capurso con Pires che rischia un po', porta la palla verso la sua area di rigore, poi Perry prova a saltare Abate che però è attento, devia la palla. Rimessa per Pires. Cercato Micoli. Avanza verso la metà campo offensiva, arriva Abate in pressione, Micoli cerca direttamente la porta, Ducci deve mettere in calcio d'angolo. La pressione di Abate ha portato Micoli a dover accelerare i tempi per questa giocata. Angolo affidato a Lamas. Vediamo se va a cercare Perry. No, la palla è per Pires che calcia verso la porta, sfiora il palo. Grandinetti non riesce da pochi passi a trovare la deviazione decisiva. Prima occasione anche per il Capurso dopo il tiro di Everton. Occasione anche per Pires. Abate. Alex. Mello. Va da Everton. Nuovamente Alex. Grandinetti in pressione, gran corridoio trovato, 3 contro 2 potenziale. Sandro Abate chiude bene Pires, permette al Capurso di partire in superiorità numerica. Chiama palla Grandinetti. Pires va verso il secondo palo, Ducci. Poi Alex protegge il pallone. Lo fa correre lungo linea dalle parti di Abate. Tocca Juan Perry che vorrebbe la rimessa. Martina Piccolo invece non è dello stesso avviso. Rimessa assegnata alla Sandro Abate. Martina Piccolo che torna a dirigere in Serie A dopo l'esperienza al mondiale femminile, il primo della storia. È arrivata fino alla semifinale, ha diretto Portogallo-Brasile. Esperienza sicuramente da ricordare anche per lei, arbitro internazionale a disposizione della Can 5 Elite. E adesso, dopo l'esperienza nelle Filippine, la rivediamo in massima serie. Lamas alla battuta di questa rimessa, ancora una volta cercato Peppe Micoli. Cerca Perry con la testa, sfiora il vantaggio. Sgusciato alle spalle della difesa. Ducci si chiarisce con Everton, probabilmente prossima situazione simile vedremo il portiere maglia numero 98 andare a prendere questo pallone con le mani. Sistemata anche la porta difesa in questo primo tempo. Siamo intanto all'interno del secondo minuto, 0-0. Come potete leggere anche in grafica il parziale. Possesso ancora Sandro Abate con Mello che cerca la palla lungolinea verso Alex. Indietro da Everton. Buono il pallone per Mello. Nuovamente Everton. Se la sposta sul mancino, cerca il filtrante. Alex per Abate. Carica il destro, ribattuta da parte di Perry. Poi sfortunato nel rimpallo Abate. Palla tocca la sua coscia e termina oltre la linea laterale. Rimessa ancora per il Capurso. Pires lascia nuovamente a Micoli. Palla verso Grandinetti che deve difenderla da Victor Mello. Tocca Everton. Possesso ancora per il Capurso. Tanti giocatori intanto effettuare operazioni di riscaldamento. Dimas, Lolo Suazo e Galletto da una parte. Seguiamo intanto Micoli. Palla respinta. Alex la rimanda di fatto dalle parti del portiere del Capurso. Ancora Giuseppe Micoli a cercare ancora la testa di Perry. Come preannunciato. Ducci attento. Esce con i tempi giusti. Evita il secondo colpo di testa consecutivo di Perry verso lo specchio della porta. Rimessa laterale in zona offensiva per il Capurso con Lamas sul pallone. Si muove Perry, lo va a cercare Lamas. Ducci ancora bravo a leggere questa situazione. Poi colpo di testa di Pires e palla direttamente in rimessa laterale. Sarà Abate a battere questo fallo laterale. Il pallone però intanto è andato a finire nel tunnel che conduce agli spogliatoi e quindi è necessario che il cronometrista
ne fornisca un altro. Mello. Everton cerca la palla lungolinea, impreciso il suggerimento verso Alex che chiedeva una palla diversa. Rimessa per il Capurso, Lamas deve un po' arretrare la posizione di battuta. Va a cercare il filtrante per Pires, letto ancora da Mello, Alex per Everton. 1 contro 1 con Lamas, lo salta, ancora Everton, si scontra con Pires, non c'è infrazione a giudizio della coppia arbitrale, allora Abate prova a scappare via sulla sinistra, Pires lo ferma, ma la rimessa è per il capitano della Sandro Abate. Alex. Vediamo se parte 1 contro 1, prova a saltare Grandinetti che gli chiude la strada. Abate si era già posizionato a ridosso del secondo palo per eventualmente ricevere il suggerimento del compagno. Alex all'indietro da Mello. Everton. Ancora Alex. Partito nuovamente Abate alle spalle della difesa. Alex non trova il corridoio, allora Everton lo va a cercare, intercetta Lamas, compagna Grandinetti. Un po' in difficoltà, trova la deviazione di Alex, trova la rimessa laterale, ritmi non elevati in questo inizio di gara. Se da una parte c'è un Capurso con una rotazione, come detto, abbastanza corta, dall'altra Sandro Abate ha sicuramente molti più minuti nelle gambe in questi ultimi 8 giorni, quindi c'è anche da dosare l'aspetto fisico. Tocca a Alex che era sicurissimo di ottenere la rimessa, infatti viene confermata questa sensazione da parte di Certa. È entrato intanto Lolo Suazo che va subito a cercare Alex in profondità, palla sul fondo, gioco che viene fermato. Martina Piccolo vuole parlare con Micoli, un richiamo per il portiere del Capurso. Quasi 4 minuti trascorsi nel frattempo, Grandinetti non riesce ad agganciare, Lolo Suazo va ad Alex che restituisce palla, ancora Lolo Suazo, Alex cerca la conclusione, Micoli controlla la traiettoria, palla fuori. Rinvio corto, Perri, Pires, Lamas, palla che non trova Grandinetti. Possesso nuovamente consegnato alla Sandro Abate, pronto a entrare anche Dimas. Abate cerca il filtrante, buona palla per Alex, sta arrivando Galletto in sovrapposizione, ancora Alex, si muove Lolo Suazo, sempre Alex, servito Galletto. Lolo Suazo, Pires ruba il pallone, ancora Galletto in pressione, e lui l'ultimo a toccare, tra l'altro compleanno quest'oggi per Gennaro Galletto, 32 anni, vorrà regalarsi una prestazione di grande livello per festeggiare il suo compleanno. Intanto l'azione si sposta dall'altra parte, Dimas ruba palla e salta Pires. Alex, ancora Dimas, prova il numero, Perri lo ferma, può partire il 3 contro 3 del Capurso, Perri porta palla, Perri allarga per Grandinetti, colto un attimo in controtempo, ancora Grandinetti, cerca di tagliare il campo, trova Lamas, non ha spazio per calciare, 1 contro 1 con Lolo Suazo, cerca la conclusione, serie di deviazioni, prima Lolo Suazo, poi Galletto, palla rimandata nella metà campo del Capurso, ma c'è Grandinetti in possesso. Si muove Gonza Pires, il pallone arretrato verso Micoli. Sbaglia stavolta la misura del passaggio, aveva cercato nuovamente la soluzione verso Perri, con quest'ultimo che ha chiesto il cambio alla sua panchina, cambio che non arriva adesso perché Sandro Abate ha già rimesso il pallone in gioco. Galletto non si intende con Di Luccio, allora Perri può calciare dalla distanza, colpisce la palla di esterno, può adesso andare verso la sua panchina, dentro Capitan Benny Garofalo. Dimas, Di Luccio, Lolo Suazo alza il pallone verso Dimas, colpo di testa con il petto Guido Grandinetti che poi allontana il pallone direttamente dalle parti di Ducci. Dimas, Di Luccio, Galletto, pallone per Lolo Suazo, partito Galletto, accontentato con il pallone sul taglio, non riesce poi a scaricare per Di Luccio. Pires lotta con Galletto che vuole recuperare il pallone, arriva Lamas a dare una mano a Pires, poi Garofalo, un po' isolato sulla corsia di destra, si trascina
oltre la linea laterale del pallone. Ancora possesso per la Sandro Abate, che sta pressando in maniera molto importante, soprattutto quando il Capurso poi ha una minima incertezza in fase di costruzione. Lolo Suazo intanto sulla destra, salta Grandinetti, Lolo Suazo la mette dentro Garofalo, palla che torna a Lolo Suazo, che va da Dimas, che a porta vuota deve solo appoggiare in porta. L'1-0 per la Sandro Abate. Assist di Lolo Suazo, gol di Dimas, era davvero impossibile sbagliare da lì. 6 minuti 19 secondi sul cronometro. Garofalo in avanti a cercare Dammacco, palla recuperata. Ducci in avanti a cercare Galletto, Micoli si prende un rischio, esce però bene, e poi gran giocata di Dammacco per saltare l'avversario. Ancora Dammacco, si scontra con Lolo Suazo, la palla è rimasta in campo, ancora Dammacco, fermato con un fallo da Lolo Suazo. Basile chiede al suo giocatore di non protestare con la decisione arbitrale. Punizione, bella giocata da parte di Dammacco, che Farato inserisce per questa situazione sia Giannattasio che Pires. Torna anche Lamas per sfruttare questo calcio di punizione. Peri potrebbe anche calciare direttamente verso la porta. Lunga rincorsa per Juan Perry. Parte con il destro, Pires calcia, perde il tempo con il controllo e trova poi una deviazione da parte della difesa. Torna in campo Dimas per Mello, rimessa laterale in zona offensiva per il Capurso. Pires sulla palla, sbaglia al misura del passaggio, l'idea era di andare sul secondo palo, può partire il contropiede della Sandro Abate con Dimas, fermato però da Giannattasio. Lolo Suazo per Alex, tornano in campo poi praticamente tutti i giocatori in campo prima del calcio di punizione per le normali rotazioni preparate dai due tecnici. 7 minuti intanto trascorsi, è partito Galletto, Nitti rischia anche la trattenuta, pallone recuperato, Dammacco però sbaglia il passaggio verso Giannattasio. Rimessa laterale Sandro Abate, Galletto, Dimas, Di Luccio non si intende con Lolo Suazo, palla troppo arretrata, rimessa per Nitti, deve sistemare il pallone, lascia poi a Garofalo la battuta del fallo laterale. Garofalo indietro da Micoli, alza il pallone a cercare Giannattasio con le mani sicuro Ducci, che va da Galletto. Dimas, Galletto, partito Dimas, lo va a cercare Galletto, Dammacco tocca due volte il pallone, fallo laterale ancora per la Sandro Abate. Lolo Suazo, Galletto, Di Luccio chiede il pallone, viene servito in zona centrale, appoggia poi Lolo Suazo, buona palla per Galletto, colpisce secondo me volontariamente Di Luccio, perde una buona occasione Lolo Suazo, però lotta sul pallone, se lo va a riprendere, Dammacco lo trattiene, rischia il cartellino giallo. Primo fallo commesso anche dal Capurso. Lolo Suazo chiede proprio perché non sia stato ammonito Dammacco in questa situazione. Punizione battuta, ma che va ripetuta. Lolo Suazo con Di Luccio e poi Galletto.
Partito Dimas, pallone intercettato da Garofalo con la testa, gran lettura ancora di Galletto, sbaglia poi il passaggio arretrato, 2 contro 2, Capurso, arriva Garofalo a dare una mano, Dammacco cerca forse Garofalo, giocata il pallone che è terminato sul fondo, non è uscito né un tiro né un passaggio dal piede destro di Vito Dammacco. Intanto Galletto ha preso una botta, ma sembra essere comunque in grado di continuare la sua partita. Anzi, adesso si avvicina alla panchina, dentro botta per Galletto, probabilmente un po' di ghiaccio spray sulla caviglia dolorante del giocatore male numero 2. Nitti intanto appoggia verso Micoli, lancio in profondità per Garofalo, colpo di testa, botta spazza via, Nitti fa sfilare, anche se forse c'era la possibilità di proiettarsi in avanti. Rimessa laterale per Marco Nitti, Giannattasio ancora per Nitti, Garofalo in avanti per Dammacco, ancora Dammacco, scarico per Giannattasio, pensa per un attimo al tiro, ci prova, colpisce però la palla non in maniera pulita. Ducci controlla con lo sguardo, palla sul fondo, si può ripartire, 8,5 trascorsi, 11,30 da giocare ancora nel primo tempo, tornato anche Everton sul parquet, Botta gestisce il possesso, Alex, ancora Botta, Lolo Suazo, Alex, Lolo Suazo ancora, Botta, lunga circolazione adesso del Sandro Abate, nuovamente Lolo Suazo, Alex all'indietro, Everton, Alex, Lolo Suazo, ancora Botta, Lolo Suazo, messo un po' in difficoltà da questo pallone, poi Everton lo allontana, preferito non rischiare. Lolo Suazo ha allontanato la sfera quando si trovava in prossimità della linea della sua porta, comunque bene all'interno dell'area di rigore, rimessa battuta dal Capurso intanto, Giannattasio per Dammacco, arriva rimorchio Giannattasio, cerca una palla di ritorno, Dammacco non aveva però seguito, rimessa per Everton, Alex, Everton, Abate, prova giocata solitaria, esce dalla sua area di rigore Micoli, palla direttamente sul fondo, sarà proprio Daniele Ducci a far riprendere il gioco. Rimessa per il classe 98 in maglia numero 98 della Sandro Abate, Everton, Abate prova a saltare Giannattasio, si allunga però la sfera, fuori Nitti, dentro Perri nel frattempo del Capurso con Giannattasio che invece lo vedete inquadrato pronto a far riprendere la sfida. Perri, Lamas, palla difficile da domesticare e possesso nuovamente per gli ospiti. Everton, Botta, ancora Everton, perde il pallone, Lamas può puntare alla porta, ancora Lamas, cerca di saltare Ducci che è bravo però a riprendersi la palla e poi a calciarla direttamente sul fondo, anche non lontanissima dallo specchio. Grande chance potenziale per il Capurso con Lamas che però anziché calciare in porta ha provato a saltare anche il portiere avversario. Micoli intanto fa partire la partita. Pires in avanti, Grandinetti la lascia a Lamas che prova a saltare Botta, che è bravo però ad accompagnare la corsa del 12 del Capurso. Partito Pires sul secondo palo, ancora Ducci però attento, poi Alex, gran palla di prima verso Everton che può attaccare la metà campo offensiva, gran giocata di Everton che appoggia poi a Botta, Abate torna da Botta, Everton, nuovamente Botta, Ducci chiama dalla panchina l'infrazione che ha parato, una frazione di secondo dopo arriva anche il fischio da parte di
Martina Piccolo. Ducci aveva già toccato il pallone in questa azione e dunque non poteva nuovamente essere servito. E quindi calcio di punizione di seconda per il Capurso, ma prima time out chiamato subito dal tecnico dei padroni di casa, che vuole probabilmente disegnare la giocata. Ci sarà un calcio di punizione indiretto per il Capurso dal limite dell'area di rigore. Approfittiamo del time out per dare un'occhiata intanto a quello che sta accadendo sugli altri campi. Genzano avanti 1-0 contro la Roma nello Sky Match di giornata, 1-0 anche tra Sala Consilina e Piero Seggeno Cosenza. Mantova avanti invece 2-1 sul campo della L84 Torino. 3 le sfide di domani, tutte visibili sul canale YouTube della divisione. Active Network Feldieboli alle 15, Came Treviso Covei Metacatene Bricosite alle 15:30 e poi si chiuderà alle 18 con Fortitudo Pomezia Napoli. Tutte le dirette sul canale YouTube, tutti le lights e le goal collection anche, per non perdersi davvero nulla di questa stagione 2025-2026. Lo stesso vale per la Serie A femminile e la Serie A2 Elite, mentre suona la sirena e si torna in campo per il calcio di punizione da zona interessante per il Capurso. Lamas e Peri sul pallone. Servono 2 tocchi per validare eventualmente la rete. Vedete praticamente tutta la Sandro Abate a protezione della propria porta. Vediamo qual è la scelta da parte del Capurso per questo calcio di punizione. 9:19 da giocare. Lamas tocca per Pires. Grande parata di fatto di Galletto con il corpo. Si è sostituito a Ducci e ha murato la conclusione di Pires. Battuto all'angolo, Grandinetti fermato ancora una volta da un reattivissimo Daniele Ducci. Lancio in avanti dall'altra parte, Peri lascia la palla ad Alex che entra in area di rigore, perde poi l'equilibrio. Micoli in avanti, Grandinetti riceve davanti a Botta, ancora Grandinetti, vuole andare sul destro, si allarga molto, Botta non lo perde d'occhio, mura la sua conclusione. Capurso che si affaccia nuovamente in avanti. Meno di 9 minuti da giocare nel primo tempo. Pires. Lamas dentro da Grandinetti. Rimorchio per Lamas, ancora una gran parata di Ducci. Battuto il corner, testa di Grandinetti, Lamas dalla linea di fondo. Non aveva probabilmente proprio la visuale per indirizzare la palla verso la porta. E quindi direttamente fallo laterale per la Sandro Abate. Alex Galletto se ne va sulla sinistra saltando Perri. Scivolata di Lamas. Voleva la rimessa il Capurso, rimessa invece assegnata alla Sandro Abate. Alex ha spazio, destro in porta. Vola Micoli a metterla in corner. Arriva Lolo Suazo per questo calcio d'angolo dalla destra. Vediamo quale sarà la traiettoria del suo mancino. Si muove Victor Mello. Sinistro al volo, spacca la traversa. Prova a ripartire il Capurso dall'altra parte. Lamas. Lolo Suazo lo accompagna fuori dal campo e si tiene il possesso. Che sinistro da parte di Mello. Attenzione intanto ad Alex, scappato alle spalle di Perri. Non riesce a controllare il pallone. E dall'altra parte il Capurso perde il controllo. 8:06 da giocare. Abate per Mello. Lolo Suazo. In avanti da Dimas. Toccato da Perri, se ne va Dimas, può puntare la porta. C'è sicuramente un fallo cumulativo. Dimas finito poi per terra dopo la conclusione, ma
Non ho sentito un fischio. È stata segnata rimessa dal fondo. Questa è l'indicazione di Martina Piccolo. Dimas rimane per terra nel frattempo. Non c'è stato il fischio per il calcio di punizione. Dimas rimane per terra. E quindi si riparte. Ha protestato la panchina della Sandro Abate perché voleva un calcio di punizione. Palla intanto sulla corsa di Peri. Ducci ci arriva prima. Mello per Lolo Suazo. Pires intercetta il pallone diretto verso Dimas. Perry nel cerchio di centrocampo. Pires cerca un varco per calciare, colpisce però Abate. Rimessa laterale per il Capurso. Pires sulla palla. Lamas cerca anche lui la porta, trova proprio Dimas sulla sua strada. Pires alla battuta, va via Lamas, Grandinetti chiama la palla, torna da Perry con l'esterno il pallone verso Lamas che non riesce però a controllarlo. Grandinetti in pressione, l'ultimo a toccare e quindi semplice rimessa laterale per la Sandro Abate, pronto a tornare in campo Di Luccio nel frattempo. Dimas scambia con Mello, ancora Dimas, Lolo Suazo in avanti a cercare Abate che apprezza comunque la giocata del compagno. Rimessa per Pires, Perry, Pires, Grandinetti, la gira verso Pires, 1 contro 1 con Abate, va via Pires, ce l'ha sul destro, prova a metterla dentro, Abate in copertura e poi deviazione da parte di Mello. Lamas alla battuta del fallo laterale, 6:58 al termine del primo tempo. Pires con il sinistro, deviazione, palla sul fondo. Rimasta un po' piantata la difesa della Sandro Abate su questa situazione, anche se poi la deviazione al tiro di Pires c'è stata. Lamas alla battuta, Perry carica il destro, ancora deviazione di Dimas, rimessa laterale sempre per il Capurso. Lamas cerca Pires, tocca Lolo Suazo, poi Mello pulisce l'area di rigore, rimane però in possesso il Capurso. Perry, Micoli cerca il pallone stavolta centrale, Abate prima di Pires che riesce poi ad arrivare sul pallone. Perry con l'esterno da Pires. Perry ancora, si mette a protezione della palla, costretto però a tornare indietro. Lamas da sinistra, ancora Lamas, la sposta per andare col destro, non inquadra lo specchio della porta. Poi ha preso un colpo alla spalla Abate. Adesso viene aiutato da Grandinetti a rialzarsi, nulla di grave per il 10 degli ospiti. Riparte con rimessa dal fondo, Abate intanto torna verso la sua panchina. Rimessa battuta da Ducci, anche il Capurso adesso sta alzando un po' la linea di pressione, c'è Galletto sulla sinistra, Lolo Suazo dall'altra parte, Galletto alza la palla a cercare Di Luccio, Perry con la testa, Grandinetti nuovamente ad allontanare, Lamas fa correre Pires sulla sinistra, 1 contro 1 con Galletto, lo salta, Pires a rimorchio, palla deviata, poi Perry alla conclusione ma il gioco era già stato fermato
con Pires che era stato trattenuto. Pacchiani del Capurso chiedeva l'ammonizione che però non... anzi arriva adesso. Quindi cartellino giallo per Galletto. Punizione dalla destra affidata a Nicolas Lamas. Mello in barriera di Luccio, protezione del primo palo. Parte Lamas. Dentro da Grandinetti che trova il pallone dell'1-1. Il Capurso pareggia quando mancano 6 minuti alla fine del primo tempo. Sfruttata alla perfezione la punizione, la rivediamo. Lamas va da Grandinetti che da pochi passi infila il pallone in porta. 1-1 il parziale a Palapinto di Mola. Galletto, Lolo Suazo, Dimas, ancora Lolo Suazo, Vada Di Luccio, Galletto costretto a tornare quasi verso la sua metà campo, pallone appoggiato a Lolo Suazo, Dimas, Grandinetti non si fa saltare, concede solo rimessa laterale agli avversari, tutto nuovamente in equilibrio, anche il conteggio falli in parità, 2-2. Possesso per la Sandro Abate, vediamo adesso se sarà subito un tentativo da parte dei campani di riportarsi in vantaggio. Galletto, Lolo Suazo, Dimas, gran palla per Galletto che la fa scorrere, perde un po' l'inerzia però dell'azione, apprezza la giocata del compagno, torna comunque ad affacciarsi in avanti la Sandro Abate. Lolo Suazo batte il fallo laterale. Dimas, Pires non si fa superare, prova a proiettarsi dall'altra parte, sceglie il passaggio verso Grandinetti, palla però troppo arretrata, rimessa già battuta dalla Sandro Abate. Galletto per Lolo Suazo, poi Dimas, ancora Lolo Suazo, Galletto, suolata per Dimas che ci può arrivare. Pallone nuovamente verso Suazo, in avanti a cercare Galletto, palla troppo lunga, Micoli è in vantaggio, copre la traiettoria del pallone, si porta a casa la rimessa dal fondo, finta il passaggio in profondità, poi sceglie di andare da Lamas sulla sinistra. Perry, Pires, Lamas, appoggio a Grandinetti, ancora Juan Perry per Pires, pressato da Dimas, pallone arretrato, Grandinetti verso Lamas. Pires rischia di perdere il pallone, Dimas vorrebbe infatti la rimessa per sé, non è dello stesso avviso certa e quindi rimessa ancora per il Capurso. Lamas, Grandinetti, all'indietro da Perry, poi Lamas, 1 contro 1 con Galletto, ancora Lamas, Galletto attento però, interviene solo sul pallone, concede il fallo laterale agli avversari. Pires cerca il movimento in profondità, Lamas rischia un po', infatti Lolo Suazo arriva sul pallone, poi perde l'equilibrio, 4 contro 3 potenziale per il Capurso. Perry finta il tiro, ancora Perry, torna sul destro, Perry cerca l'area di rigore, poteva secondo me calciare già prima, comunque da apprezzare la sua giocata. Triplo cambio per Chiaffarato, Dammacco, Nitti e Giannattasio. Lolo Suazo, Galletto, Dimas, Di Luccio,
Porta palla centralmente, prova il filtrante verso Galletto, deviazione di Nitti, poi Micoli deve fare una piccola magia per evitare il calcio d'angolo. Galletto va anche a commettere fallo poi sul portiere del Capurso. Terza infrazione Sandro Abate. 3 minuti e mezzo alla fine del primo tempo. Nitti batte il calcio di punizione, dentro anche Garofalo, cambiato tutto il quartetto di movimento nuovamente da parte di Chiaffarato. Dimas per Di Luccio, ancora Dimas, Everton, servito Galletto, palla poi per Di Luccio, ancora Galletto, si propone anche Ducci che però almeno in questo momento non viene servito. Galletto in avanti per Everton, 1 contro 1 con Garofalo, sinistro di Everton che non riesce a inquadrare la porta. Rimessa per Micoli, lancio in avanti, Giannattasio si era fermato nel frattempo, Micoli ha cercato il compagno, palla direttamente sul fondo, Everton ancora in possesso, chiama palla a gran voce Dimas sulla sinistra, servito 1 contro 1 con Nitti, Dimas con il sinistro, Micoli attento sul primo palo, poi strigliata a Nitti che aveva concesso lo spazio per calciare al numero 77 della Sandro Abate. 2 minuti e 51 prima della fine del primo tempo, ancora tanto da giocare. Dimas cerca la palla dentro, ci mette un piede Micoli, poi Nitti, va da Giannattasio. Garofalo, è partito Nitti alle spalle della difesa, Garofalo non si fida del passaggio lungo, va da Dammacco. Ancora Dammacco, pressato, non arriva nessuno a dargli una mano, sempre Dammacco in possesso e poi la mette fuori per non rischiare di perderla all'interno del rettangolo di gioco. Rimessa laterale per la Sandro Abate con Everton. Si muove Alex, Di Luccio prova a liberare un corridoio per Dimas, palla allontanata dalla difesa, Di Luccio in vantaggio e si appoggia a Ducci. Lancio in avanti, Alex prova l'aggancio, non trova però il pallone, quindi rimessa dal fondo, torna in campo Grandinetti per Dammacco. Lancio proprio per Grandinetti da parte di Micoli che però non trova la ricezione da parte del suo compagno. Possesso nuovamente per la Sandro Abate che in termini percentuali ha gestito sicuramente di più il possesso in questo primo tempo. Lolo Suazo 1 contro 1 con Garofalo, palla per Alex che torna da Lolo Suazo, Garofalo intercetta, ancora Lolo Suazo pressato da Giannattasio, Garofalo prova ad arrivare sul pallone, non ci riesce, fuori Nitti, dentro Lamas, tra poco anche Perri per Garofalo, praticamente 2 quartetti a specchio per Chiaffarato che poi in panchina rimane soltanto con Lisco, Cuscito, altri portieri e Petronella, quindi 8 giocatori di movimento impiegati. Grandinetti intanto tenta lo scippo del pallone ad Alex che però non riesce. Alex ancora, appoggio per Dimas, ancora Dimas, passa sotto le gambe il pallone ma finisce in calcio d'angolo. Proprio il 77 della Sandro Abate l'ha battuta. Palla alzata a cercare il destro di Alex, ancora Micoli, Alex col sinistro, non trova la porta. Rinvio di Micoli che vuole lo scatto in profondità di Giannattasio, poi la manda di fatto nel vuoto dove c'era solo Lolo Suazo che sta già facendo ripartire la Sandro Abate. Dimas sulla sinistra, Lolo Suazo ancora, sfida Grandinetti che intercetta il pallone, poi Giannattasio la mette in fallo laterale, fuori anche lui per Pires, torna di fatto il quintetto che ha iniziato la partita per il Capurso. Alex in possesso, Lolo Suazo cerca di andare sul mancino, lo fa partire, colpo di testa di Lamas, palla ancora per Lolo che la fa scorrere in rimessa laterale. Poco più di un minuto
da giocare. Lolo Suazo verso Everton. Dimas. Lolo Suazo ancora. Dentro da Everton. Poi Dimas, murato, anzi disturbato al momento del tiro perché l'ultimo tocco è proprio del giocatore della Sandro Abate. Micoli intanto al rinvio in avanti. Testa di Alex. Dimas prova a salvare il pallone. Lo tiene anche in campo. Alex ancora. Parte Alex, a smista per Lolo Suazo, è partito Dimas, servito, appoggio per Everton, da una parte all'altra del campo, in pochi secondi, gran giocata della Sandro Abate, gol di Everton, 1-2, squadra di Basile, nuovamente avanti. Gran corridoio trovato Lolo Suazo, grande assist di Dimas e poi freddo Everton a mettere il pallone in porta. 19-17, Capurso che si è fatto sorprendere per vie centrali e dunque nuovamente avanti la Sandro Abate, quasi al tramonto del primo tempo, ancora però seconda disposizione delle due squadre prima della pausa di metà gara. Dimas ruba per un attimo il pallone, poi Lamas, Perry, Pires, appoggio per Perry, ancora Perry, col sinistro verso la porta, non la trova, così scontra in maniera fortuita con Everton. Rinvio dal fondo per Ducci. Lancio profondissimo. Micoli alla fine non si fida di farla passare. Mette la palla in calcio d'angolo. C'è anche un time out chiamato da Basile prima della pausa di metà gara con 24 secondi ancora da giocare. Si ripartirà da un calcio d'angolo proprio per la sua squadra. Vediamo se questo minuto di sospensione viene utilizzato proprio per suggerire una giocata ai suoi, mentre altre variazioni sui campi, di fatto tutte in parità le altre gare. 1-1 così di Genzano e Roma, sull'1-1 anche Sala Consigliere e Cosenza, ha pareggiato anche la L84 Torino, 2-2 contro il Mantova. 4 gare come detto, compresa questa nel programma degli anticipi della 12ª di Serie A. Domani altre 3 sfide, turno di riposo osservato dal CDM Futsal, mentre qui si può tornare in campo per assistere al calcio d'angolo. Sempre Lolo Suazo, quasi sempre Lolo Suazo, la battuta dalla destra dei corner. Vediamo se va a cercare Alex, prova la sua lata, la palla non passa, ancora Lolo Suazo, tocco con la mano di Pires e arriva il rigore per la Sandro Abate. Abbiamo anche il replay, pochi dubbi, braccio fuori dalla figura. Ha detto anche che non ha protestato quasi nessuno, sponda Capurso per questo rigore. Sul dischetto si presenta Lolo Suazo. Dunque occasione anche per andare sul +2. Parte Lolo Suazo, tocca Micoli ma non basta, arriva anche il 3-1 della Sandro Abate che nell'ultimo minuto del primo tempo prova a scappare via. Trasformazione col sinistro ad incrociare per Lolo Suazo. Micoli ha anche deviato il pallone che è stato calciato però con grande potenza. Poi Sultanza verso la nostra telecamera. In 21 secondi trova 2 gol a Sandro Abate, massimo vantaggio per la formazione di Basile. Alex recupera il pallone, lo deposita direttamente sul fondo. Ci sarà comunque la chance ancora per il Capurso di rimettere il pallone verso la metà campo avversaria. Pires va da Lamas, Mello intercetta, ancora Pires, si avventa sul pallone, grande parata ancora di Ducci. Angolo per Lamas, ma arriva un giallo proprio per Lamas che aveva protestato con l'arbitro numero 2 per la decisione di non far battere subito il calcio d'angolo.
cerca conforto anche con Lolo Suazo Lamas per questo cartellino giallo. Secondo ammonito di giornata dopo Galletto, angolo per il Capurso. Lamas la calcia forte verso la porta avversaria, tocca Ducci, ancora calcio d'angolo. Terry chiama il pallone, Lamas prova nuovamente ad andare direttamente verso la porta, suona nel frattempo la sirena che chiude il primo tempo. Sandro Abate avanti 3-1 grazie al gol di Dimas, Everton e Lolo Suazo su rigore di Grandinetti, il momentaneo 1-1. Si chiude dunque la prima frazione qui al Palapinto di Mola di Bari. Pausa anche per noi, ci risentiamo per il racconto della ripresa.
Nuovamente in diretta dal Palapinto di Mola di Bari. Sta per cominciare il secondo tempo di Global Work Capurso Sandro Abate. Si riparte dal vantaggio ospite con il punteggio di 3-1. 9 dei 10 giocatori che prenderanno posto in campo sono pronti già nelle loro rispettive posizioni. Adesso arriva anche Ducci a difendere i pali della Sandro Abate insieme a Lolo Suazo, Alex, Abate e Mello compone il quintetto di partenza di questa ripresa per Piero Basile. Micoli, Lamas, Perri, Grandinetti e Pires invece per il Capurso, che deve risalire da -2 a meno provarci. Sandro Abate che ha trovato l'allungo nell'ultimo minuto del primo tempo, prima con il gol di Everton e poi con il rigore trasformato da Lolo Suazo, arrivato per un fallo di mano di Gonza Pires. Lamas in avanti verso Perri che cerca di addomesticare il pallone col petto, non ci riesce. Primo incrocio ufficiale in questa stagione per Capurso e Sandro Abate, che nel precampionato si erano invece affrontate nel Memorial Peppino Caroli, classica estiva pugliese organizzata proprio in memoria di, attenzione intanto ad Alex che cerca l'aggancio, non ci riesce. Storico triangolare estivo organizzato in memoria di un ex dirigente del Martina calcio a 5, guidato proprio da Piero Basile ormai un decennio fa. Gara che era terminata in estate con il punteggio di 2-2, poi vittoria ai rigori della Sandro Abate. Adesso invece 1-3 il punteggio con i 3 punti in palio. Pires salta l'avversario, la mette verso il secondo palo, vola Ducci ad allontanare il pericolo. Buona prestazione da parte di Ducci nel primo tempo, almeno un paio di parate davvero di grande fattura. Lamas alza il pallone a cercare il destro incrociato di Perri, in scivolata Alex, proteste del pubblico, giudicato però congruo il movimento in opposizione da parte di Alex, che praticamente in scivolata non poteva mettere da un'altra parte il braccio. Ci riprova Perri, colpisce nuovamente Alex e quindi gioco che prosegue. Sta per andare via il primo minuto effettivo di questo secondo tempo. Rimessa per Perri, opposizione da parte di Abate. Palla all'indietro per Peppe Micoli, rinvio in profondità a cercare Pires, palla sul fondo, soluzione provata spesso da Micoli, questa dei lanci lunghi. Tra l'altro al momento di tornare in campo anche lo stesso Basile credo abbia, scherzosamente ovviamente i due si conoscono, hanno condiviso l'esperienza a Martina di cui vi parlavo poco fa, un po' di anni fa, e quindi Basile ha fatto i complimenti a Micoli per questo fondamentale. Intanto Micoli vola a mettere il calcio d'angolo, la conclusione di Abate. Angolo per il capitano, informazione Irpina. Abate intercetta Lamas che dà un'occhiata anche alla porta, cerca di sorprendere Ducci. Buona l'idea, meno la conclusione. Ducci ha già rimesso il pallone in gioco verso Lolo Suazo. Capurso in questo momento con la linea di pressione praticamente che parte dalla metà campo, e quindi Lolo Suazo ha possibilità di gestire la sfera senza dover forzare. Riceve da Alex, Lolo Suazo per Abate, cerca la palla di prima verso Victor Melo, la palla si perde oltre la linea laterale, rimessa per il Capurso. Siamo all'interno del secondo minuto della ripresa. Perri, Pires prova ancora a saltare Abate, che in qualche modo lo ostacola. Pires non riesce poi a servire Grandinetti, porta palla a Lolo Suazo, gran dribbling, ancora Lolo Suazo in avanti per Abate. Micoli esce solo sul pallone, riparte Lamas con l'esterno per Pires. Lamas ancora in avanti da Grandinetti, cerca di girarsi, non glielo consente Mello, palla in rimessa laterale per Grandinetti, è arrivato il gol numero 5 di questo campionato di Serie A, mentre Lolo Suazo ha trovato la nona rete, Dimas la quinta. Everton invece al primo gol con la nuova maglia. Tocca Vittor Mello, rimessa laterale dall'altra corsia per il Capurso, con Gonza Pires che sistema il pallone sulla linea.
Martina Piccolo, Mario Certa a dirigere il match con Domenico De Candia al cronometro. Lamas riceve da Micoli, può attaccare da sinistra, ancora Lamas, cerca il secondo palo, Ducci prima di Pires, palla che rimane in campo, gran botta da parte di Grandinetti, ancora respinta però la sua conclusione. Poi Alex cerca un filtrante, Micoli ha già rimesso in gioco, forse con troppa fretta. Rinvio in arrivo per Ducci quando sono trascorsi 2 minuti e 45 nella ripresa. Palla per Victor Mello, Dimas e Lolo Suazo. Alex, ancora Lolo Suazo, taglia tutto il fronte dell'attacco Alex, c'è una doppia deviazione che però non permette al pallone di arrivare dalle sue parti. Allora Pires, fermato stavolta da Alex, gran palla in avanti sulla corsa di Lolo Suazo che cerca di agganciare col sinistro, la palla varca però la linea laterale, quindi c'è rimessa per Capurso. Lamas in avanti per Grandinetti, buono il controllo col petto davanti a Victor Mello, evita anche l'intervento di Lolo Suazo, sempre Grandinetti, chiama palla Perri, Grandinetti prova a saltare Victor Mello, prende un grande rischio perché non aveva copertura da quella parte. Per sua fortuna il pallone però termina oltre la linea laterale, rimessa per Pires. Lamas verso Perri, Lamas, Pires, ancora Lamas, Perri, Lamas cerca un varco, Alex però gli porta via il pallone, contropiede Sandro Abate, Alex finta il tiro, sterzata, gran palla, a cercare Victor Mello, fermato da Perri, possibilità di 3 contro 2 per il Capurso. Pires perde però l'attimo, quasi rimanda il contropiede dell'avversario. Lolo Suazo ha provato in tutti i modi a tenere la palla in campo, non ci è riuscito. C'è comunque possesso per la formazione di Basile quando scade il quarto minuto della seconda frazione. Everton, Mello, Galletto, Everton ancora Mello, cerca la palla lungolina proprio per Galletto, uno dei 2 moneti di giornata. Buona lettura difensiva da parte di Pires che cerca poi di servire Grandinetti, ancora Galletto però bravo a tornare in possesso del pallone, poi va da Everton che ha campo sulla destra, ancora Everton, salta Pires, ancora Everton, gran giocata Everton, contatto falloso ai suoi danni, arriva l'ammonizione per Pires e soprattutto un calcio di punizione davvero interessante dal limite. Abbiamo anche il replay a mostrarsi quanto accaduto, contatto da dietro di Pires su Everton, giallo e punizione a pochi passi dal limite dell'area di rigore per la Sandro Abate. Primo fallo anche per il Capurso, riportato adesso anche in grafica. Tante chance per questo calcio piazzato, potrebbe anche calciare direttamente in porta Lolo Suazo, che adesso infatti dà un'occhiata a eventuali varchi. Si avvicina anche Alex al punto di battuta, Lolo Suazo invece va da Dimas, se la sposta, perde un attimo per calciare, poi va da Lolo Suazo, murato da Grandinetti. Alex all'indietro verso Ducci, puntata direttamente sul fondo. Iniziano anche i cambi nella ripresa con Dammacco che sostituisce Perri. Grandinetti, Giannattasio e Lamas. Giannattasio sbaglia il passaggio in profondità verso Dammacco. Fallo laterale Sandro Abate. Galletto, Di Luccio, Everton, ancora Galletto, Dimas all'indietro, Everton, parte Galletto in profondità, Dimas va invece da Di Luccio, ecco ancora Galletto. Basile vuole ritmo da parte dei suoi in questa fase di possesso, intercetta il pallone però Dammacco, palla tra i piedi di Grandinetti, poi Giannattasio,
Grandinetti, Garofalo, ancora Giannattasio all'indietro per bene Garofalo, Grandinetti, salta Everton, poi tocca con la mano di Luccio, stavolta il braccio è scomposto e quindi arriva il fischio, arriva anche un giallo per la panchina del Capurso, la protesta da parte di Davide Limone. Nitti sostituisce invece Grandinetti. Primo fallo per la Sandro Abate anche in questo secondo tempo. Giannattasio va da Nitti. Micoli svirgola il pallone che torna però dalle parti di Nitti, che lo manda in avanti, testa di Everton a cercare la corsa di Luccio. Micoli chiede scusa e poi si va a riprendere il pallone con le mani. 6 minuti nel frattempo trascorsi nella ripresa. Dammacco riceve, scarico a rimorchio per Garofalo che non riesce a restituire, però Dammacco. Parte di Luccio sulla destra con l'esterno verso Galletto che festeggia il compleanno con gol. 4-1 Sandro Abate. Assist perfetto di Luccio per Galletto ed è 4-1. (6-0-3) al Palapinto. Garofalo insegue il pallone, cerca Dammacco, in qualche modo riesce ad addomesticarlo per un attimo, poi Di Luccio gliela porta via. Dimas, Galletto davanti per Dimas col petto da Everton. Di Luccio ancora verso Everton. Galletto, Di Luccio, Galletto per Dimas, Di Luccio ancora, contatto con Nitti che viene ammonito, andato troppo alto con il braccio all'altezza del collo di Luccio. Cartellino giallo per lui, quarto ammonito, 3 sono del Capurso in questa partita. Riparte la Sandro Abate con una punizione battuta da Botta, poi Lolo Suazo. Dimas, fermato da Giannattasio. Fallo laterale battuto, Botta. Lolo Suazo. Scatto di Dimas, Lolo Suazo non manda la palla alle spalle della difesa, sceglie di andare da Alex. Poi Botta. Lolo Suazo. Botta. Perde il pallone, Dammacco, una finta, perde un attimo per calciare. Poi Alex allontana, Dimas la vuole tenere in campo, la calcia verso la metà campo del Capurso. Micoli si riprende il pallone, finta il passaggio, adesso va da Garofalo, bene con l'esterno da Dammacco, ancora Dammacco per Garofalo, cerca il secondo palo, arriva Giannattasio, 2-4 del Capurso che torna a -2. Quarta rete in stagione per Dario Giannattasio, da apprezzare anche l'assist di Garofalo. 2-4 dunque. Sette minuti 21 secondi sul cronometro del secondo tempo. Tocca con la mano proprio Giannattasio adesso. Terzo fallo Capurso. Poi un po' di scintille tra Nitti e Alex. Provano a calmare le acque i due direttori di gara. Non arrivano provvedimenti disciplinari. Tra l'altro Nitti ammonito pochi istanti fa. Si riparte con calcio di punizione per la Sandro Abate. Dimas per Botta. Lolo Suazo. Dimas. Lolo Suazo ancora. Alex con l'esterno da Dimas.
Ancora Alex. Lolo Suazo. Dimas. Ancora Lolo Suazo da destra, 1 contro 1 con Garofalo, cerca di portarla sul sinistro, poi va da Dimas. Ancora Dimas. Nuovamente Lolo Suazo che va da Alex. Lolo Suazo. Alex in profondità, Nitti in vantaggio. Copre il pallone. Si tiene il fallo laterale. Torna in campo Perri nel Capurso. Garofalo verso Peppe Micoli. Lancio di Micoli a cercare Perri che si impegna ma non riesce a tenere il pallone in campo. Ducci ha già rimesso il gioco verso Galletto. Botta. Lolo Suazo sbaglia la misura del passaggio. E quindi Capurso può riversarsi nuovamente in avanti. 11 minuti e mezzo abbondanti da giocare. Rimessa laterale per Dario Giannattasio. Perri non può calciarla di prima intenzione. Allora torna nuovamente da Micoli. Giannattasio per Garofalo. Palla di ritorno intelligente del capitano del Capurso. Giannattasio però viene rimontato da Galletto che adesso vince anche un rimpallo. Micoli allontana sui piedi di Botta. Lolo Suazo ancora per Galletto che riceve davanti a Micoli. Non riesce però a tenerla in campo. Rimessa a Capurso. Fase un po' confusa adesso del match. Micoli. Pressione da parte di Alex che viene colpito dal pallone. Si rivede Victor Mello in campo. Micoli. In avanti, intercetta Lolo Suazo. Palla che filtra, Galletto non aggancia. Avrebbe preferito il pallone verso Victor Mello, l'ha indicato a Lolo Suazo. Però forse non aveva la linea di passaggio pulita. Perri per Garofalo. Ancora Perri. Alza la sfera. Ducci fa sfilare. Lolo Suazo. Sul petto direttamente di Perri che però si allunga la palla. Allora Alex. Ancora Lolo Suazo. Galletto. Rischia di perdere il pallone con Garofalo in pressione da quelle parti. Poi lancio in avanti direttamente verso Micoli che la rimanda verso Ducci. Victor Mello. Suolata per Lolo Suazo. Di prima la palla non arriva a Galletto che era andato in profondità. Poi Pires non interviene. La palla è ancora per Galletto. Di spalle però attaccato da Perri. Alex. Lolo Suazo. Prova a saltare Dammacco. Palla che torna ad Alex. Fallo di Dammacco che poi protesta in maniera vistosa e prende anche lui il giallo. Quarto fallo del Capurso. Garofalo è andato per chiedere spiegazioni all'arbitro numero 2 per questa decisione che ha richiamato invece Dammacco in panchina per evitare guai peggiori. 4 moniti per il Capurso e praticamente metà secondo tempo con soltanto un altro fallo da spendere. Punizione proprio per Lolo Suazo. Victor Mello. Lolo Suazo. Galletto, Suazo e poi Alex. Ancora Lolo Suazo. Bene da Victor Mello. A memoria verso però sinistra dove Galletto non aveva accompagnato l'azione in questo frangente. Pires va dalla Lamas. Poi Perri. Lamas. Pires. Garofalo. Cerca Lamas dall'altra parte. Non si intende però con il suo compagno di squadra.
Grandinetti sostituisce proprio Garofalo. Galletto restituisce ad Alex, che va poi da Victor Mello. Ancora Alex. Ducci. Buona palla di prima di Galletto sulla corsa di Victor Mello. C'è Abate dall'altra parte. Palla a rimorchio. Non interviene nessuno. Allora Grandinetti può provare a ripartire. Sterzata e si riparte da Perry. Palla per i centrali verso Lamas. Pires. Prova a spostarsi sul sinistro Victor Mello, però ha capito tutto con un attimo d'anticipo. Si mette davanti e porta a casa il rinvio dal fondo. Perry cerca l'anticipo su Alex. Palla poi termina fuori. Galletto alza il pallone, Alex non ci può arrivare, Perry lo fa scorrere e poi lo addomestica. Grandinetti. Lamas. Con l'esterno da Pires, calcio di prima intenzione, fa un grandissimo gol Gonza Pires del 3-4 del Capurso, che torna a -1. Botta improvvisa, ancora un assist di Lamas dalla distanza Pires. 8-18, tutti da gustare qui al Palapinto. (3-4) dunque. Abate per Victor Mello. Galletto. Palla uscita sul tocco di Alex, indica Piccolo. Rimessa laterale per il Capurso. Palazzata a cercare ancora Pires. Galletto con la testa appoggia comodamente a Ducci. Rinvio in avanti verso Alex. Victor Mello. Pires intercetta per un attimo, poi Victor Mello torna in possesso della palla. Direttamente però mandata in rimessa dal fondo. Grandinetti. All'indietro da Perry. Pires. Grandinetti. Poi Lamas. Abate non si fa saltare, poi allontana la palla. Lamas ha già battuto, Pires la fa scorrere, ma non riesce poi a andarsela a riprendere. Ducci al rinvio. Victor Mello, palla lungo linea. Intervento di Perry su Alex. E poi un attimo di incomprensione, perché infatti Certa sembrava aver assegnato la rimessa alla Sandro Abate. C'è stato anche un boato di dissenso da parte del pubblico. Certa poi ha semplicemente spiegato a Perry che aveva sbagliato la segnalazione, quindi Grandinetti può andare a rimettere il pallone in gioco. Perry. Pires per Lamas, palla di ritorno, Pires può attaccare l'area di rigore, Pires a rimorchio per Lamas, destro in porta che sfiora il 4-4. Vorrebbe l'angolo Lamas che non viene accordato. Dentro nuovamente Everton per Victor Mello. Dimas lungolinea, Perry intercetta con l'esterno per Lamas. Perry dalla distanza centrale. Everton ancora. Alex in avanti a cercare la corsa di Galletto. Buono l'aggancio, sinistro in porta. Super gol di Galletto che riporta sul +2 la Sandro Abate. Gran controllo di destro, gran botta di sinistro. Gli ultimi 2 gol sono stati davvero stupendi. 12 minuti 59 secondi sul cronometro. 5-3 Sandro Abate.
Partita diventata bellissima nel secondo tempo. Gioco intanto che riparte senza autorizzazione degli arbitri, quindi bisogna aspettare il fischio. Adesso si può riprendere Perry. Si affaccia Micoli nella metà campo offensiva. Ancora Micoli, calcia verso la porta, non trova nessuna deviazione. Ha allargato troppo questa conclusione. Rinvio di Duccio a cercare Everton, testa di Grandinetti, palla sempre però per la Sandro Abate. Lolo Suazo verso Dimas. Ancora Lolo Suazo. Ducci rinvia profondo a cercare Botta, va di prima sul pallone, lo alza troppo. Micoli ha già servito Perry nel frattempo. Pires. Grandinetti. Ancora Pires per Nicolas Lamas. Perry. Dentro da Pires. Torna da Perry. Ancora Perry in gestione del pallone con la suola. Attende il movimento di Grandinetti. Lo serve poi nei piedi. Ancora Grandinetti. La sposta. Calcia sull'esterno della rete. Con deviazione da parte di Everton però. Angolo per Lamas dunque, 6:07 da giocare, a cercare Grandinetti, Botta, allontana col piattone, Everton insegue il pallone, per poco non riesce a tenerlo in campo. Alex per Botta, la scelta di Basile. Perry verso Grandinetti. Ancora Grandinetti. Pires. Lamas. Buona la palla per Grandinetti. È partito Perry alle spalle della difesa. Grandinetti non riesce a servirlo. Everton. Dimas può portare l'azione dall'altra parte. Ancora Dimas. Verso Everton. Poi Alex. Vicino a lui Lolo Suazo. Basile chiede calma ai suoi. 5 minuti e mezzo ancora da giocare. Dimas potenziare 1 contro 1 con Lamas. Ancora Dimas. Va verso probabilmente il secondo palo, palla recuperata da Micoli, poi Grandinetti dall'altra parte, Everton interviene in maniera abbastanza in ritardo sull'avversario, prende anche lui il cartellino giallo, fallo numero 2 per la Sandro Abate. Punizione Capurso. Siamo un po' distanti dalla porta. Rimane solo Lamas sul pallone. È lunga rincorsa per il 12 del Capurso. Parte Lamas, appoggia Grandinetti, destro in porta, palla con uno stranissimo rimbalzo, si insacca, 4-5 Capurso, doppietta di Guido Grandinetti. Questo è il 4-5, adesso arriva variante tattica di Basile che inserisce il portiere di movimento con Gennaro Galletto in maglia numero 2. 4-5 il punteggio, partita davvero molto gradevole in questa ripresa. Dimas intanto porta il pallone verso la linea di metà campo, poi Lolo Suazo scambia con Alex. Basile ha utilizzato spesso questa tattica
che la sua squadra conosce davvero bene. Lolo Suazo per Victor Mello. Passaggio corto, Pires recupera, Lamas può puntare alla porta, calcio in porta, traversa! E poi fallo di Lolo Suazo su Pires. E arriva il cartellino rosso. Potenziale svolta della partita. Passaggio corto di Victor Mello, Lamas che sfiora col destro il 5-5, poi Pires, fallo di Lolo Suazo, fuori aria, chiara occasione da rete però per il Capurso. Questa l'interpretazione arbitrale che porta al rosso per Lolo Suazo. Capurso con 2 minuti di superiorità numerica, ovviamente, che termineranno prima in caso di rete da parte della squadra di Chiaffarato. Lolo Suazo lascia adesso il campo. Punizione Capurso, Perri sulla palla. Posizione centralissima. Può andare Perri, destro, addosso a Ducci. Si lamenta per il mancato rispetto alla distanza Perri, ma si prosegue. Dunque 2 minuti con l'uomo in più per il Capurso. Pires cerca subito la porta, deviazione di Galletto, angolo per il Global Work Capurso. Perri ancora, finta il tiro, intercetta il pallone Alex e poi Galletto lo scaraventa lontano. Lamas verso Perri, ancora Perri, Lamas a spazio, fa partire il destro, deviazione di Galletto, calcio d'angolo. Pires all'indietro verso Perri, Lamas, ancora Lamas, calcio in porta, la tocca Pires ed è il 5-5 del Capurso, 4-0-4, tutto nuovamente in parità. Perri per Lamas, conclusione e poi colpo di testa di Pires che vale il 5-5. E adesso time out chiamato da Basile, segnalato con un pizzico di ritardo, e quindi con 4 minuti qualcosina in meno da giocare, tutto nuovamente in parità al Palapinto di Mola di Bari. Sembrava aver messo le mani sulla partita la Sandro Abate sul 4-1 prima e sul 5-3 poi, invece il Capurso è riuscito a rimontare. Roma avanti 2-1 invece a Genzano, 4-2 dalla L84 Torino contro il Mantova, 2-1 del Sala Consilina sul Perossigeno Cosenza. Si torna in campo. Ancora portiere di movimento per Basile, stavolta Dimas anziché Galletto. Bisogna però ancora attendere l'autorizzazione di Martina Piccolo, che doveva fischiare la ripresa del gioco. Si riparte adesso. Victor Mello, Alex, Victor Mello per Everton, Mello a destra da Everton,
Ancora Mello. Everton. Pires in pressione, ruba il pallone, la porta è vuota, Pires ci riprova, non la inquadra. Capurso che rimane nella propria metà campo e dunque non c'è bisogno dell'ingresso di Ducci per Dimas. Si può riprendere così. Victor Mello per Everton ancora. 3 minuti e mezzo dalla fine del match. Victor Mello. Alex. Victor Mello la gira per Everton. Palla lungo la linea di fondo di Lucio, la mette a rimorchio. Alex non riesce ad impattare. Rimessa per il Capurso. Poi Dimas ritarda la rimessa in gioco del Capurso portandosi dietro il pallone e viene ammonito. Rimessa affidata a Perry. Micoli. Lancia in avanti verso Lamas. Prova l'aggancio. Coefficiente altissimo di difficoltà per questa giocata. Palla direttamente in linea, in rimessa laterale. Everton alla battuta. Ancora Dimas, quinto di movimento. Mello per Alex. Mello. Intercetta Grandinetti che cerca un varco per andare a calciare. Alex chiede calma a Mello e adesso viene però richiamato verso la panchina con Galletto che prende il suo posto. Adesso è Alex a fare il vertice basso. Dimas, anzi Galletto. Alex con l'esterno da Everton. Passa su Perry, Di Lucio rimorchio, Galletto non riesce ad agganciare, poi Pires ancora, si avventa sul pallone, sempre porta vuota, Pires, contatto con Dimas, tutto regolare, lo stesso Dimas che porta la palla, Pires gliela sporca alle spalle, Perry, fallo di Pires, secondo giallo e rosso, espulso Pires. Espulso anche Limone verso la panchina del Capurso. Pires incredulo dopo questa decisione, dice di aver preso la palla. E dunque adesso potenziale nuova svolta della partita perché c'è la superiorità numerica per la Sandro Abate. Dunque, seconda ammonizione per Pires, che era stato l'autore del 5-5, adesso invece deve lasciare il campo e salterà anche per squalifica la sfida con il Cosenza. Credo espulso anche Chiaffarato nel frattempo. Sta lasciando il campo anche lui, lo vedete adesso inquadrato. Gioco fermo da un paio di minuti dopo questa espulsione verso Pires, tra l'altro è il quinto fallo del Capurso. Dunque facciamo un po' di ordine, 2:31 da giocare, Capurso con l'uomo in meno. E dunque possibilità per la Sandro Abate che ovviamente adesso riporta Ducci in porta, attacca 4 contro 3 considerando solo i giocatori di movimento. Si torna in campo dunque, ultimi 2,5. Alex, Victor Mello, la gira Everton. Contenuto da Grandinetti, rimessa laterale credo per il Capurso, sì. Fallo laterale Capurso che deve sicuramente mandare in avanti il pallone. C'è Grandinetti che cerca di allungare un po' il colpo di testa di Mello. Alex riceve, ancora Mello, Everton.
Mello, nuovamente Everton, cerca di servire un compagno, Grandinetti si oppone. 2-0-4, ancora un minuto e mezzo di superiorità numerica per la Sandro Abate, che cerca nuovamente di riportarsi in vantaggio. Everton, Dimas, Alex, Dimas ancora, Victor Mello per Dimas, ancora Mello e Dimas a scambiarsi il pallone, poi Alex, Dimas, Victor Mello, Alex la tiene in campo, Mello a destra da Everton, Victor Mello nuovamente, Alex, Everton può calciare, va da Dimas che calcia in porta, Grandinetti si oppone sulla linea e poi Micoli parte solo verso la metà campo offensiva, ancora Micoli col sinistro la calcia lontana. Grandinetti ha salvato il 5-6, ancora un minuto però di superiorità numerica per la Sandro Abate. Alex, Victor Mello, Alex sbaglia il passaggio verso Everton, o forse non si intende con il suo compagno di squadra in maglia numero 22, rimessa dal fondo per Micoli. Inizia a contare Martina Piccolo, Micoli scaraventa il pallone in profondità, Lamas non ci arriva, deve tornare rapidamente verso la sua metà campo. Dimas, forse adesso Basile va addirittura col 5 contro 3. Everton, Victor Mello, sì, dentro Galletto, portiere di movimento, 5 contro 3. Everton però non aggancia il pallone, la palla è fuori. Panchina del Capurso rimasta soltanto con il preparatore atletico che chiama il time out. 1:08 da giocare, gioco che si ferma, finale incandescente in tutti i sensi, sia per i tanti provvedimenti disciplinari sia per quanto è equilibrata la partita. Time out alla fine lo sta facendo direttamente Garofalo, un time out utile per placarsi in primis sponda Capurso, dall'altra parte invece Basile lo sta utilizzando per utilizzare ancora credo il portiere di movimento per la doppia superiorità numerica. Quindi tutto da vivere questo finale in diretta sul canale YouTube della divisione calcio a 5. Si torna in campo. Possesso per il Capurso. Gioco che deve un attimo attendere ancora per la ripresa perché ci sono un po' di scintille anche tra le panchine adesso. Finale davvero movimentato. Adesso arriva Garofalo a placare gli animi. Dunque 1:08 da giocare. Galletto entrerà ovviamente in situazione di possesso per quanto riguarda la Sandro Abate, che ha 38 secondi ancora di superiorità numerica. Ancora qualche problema. Adesso si riparte. Perri ancora profondo a cercare Lamas, grande pallone agganciato da Ducci. Di Luccio per Alex, ancora Alex, calcia verso la porta, Micoli la para, prova nuovamente a partire in contropiede ma il gioco viene fermato perché la porta non era allineata con la linea di fondo e quindi gioco fermo, palla che sarà scodellata nuovamente in favore di Grandinetti in questo caso. Infine poi arriva Micoli. Grandinetti allontana la palla direttamente sul fondo. Ancora una chance per la Sandro Abate di 5 contro 3. Dentro nuovamente Galletto che deve fare rapidamente per battere la rimessa. Victor Mello.
Alex, Galletto, ancora Galletto verso la porta sull'esterno. Attenzione perché la porta è vuota della Sandro Abate. Perry cerca praticamente dalla linea di fondo il tiro, non inquadra lo specchio, pochi secondi, poi il Capurso tornerà in parità numerica. Porta il pallone ancora Alex, sempre Alex, Di Luccio, dentro per Alex, respinge Grandinetti, Victor Mello murato, palla tra le mani di Micoli, ancora porta vuota per la Sandro Abate, calcia Micoli sul fondo e intanto si è tornati 5 contro 5. Galletto per Di Luccio, ci prova comunque con il quinto fino in fondo la Sandro Abate. Di Luccio, Alex, Di Luccio, Galletto, Dimas, linea di fondo, Micoli spaccata, se la va a riprendere, la palla rimane lì, Perry mura Victor Mello ma è tutto fermo, fallo subito da Micoli, 9 secondi da giocare. Punizione Capurso all'interno dell'area di rigore. Perry allontana ancora direttamente tra le mani di Galletto che prende il pallone, ultima chance. Di Luccio deve fare in fretta, ancora Di Luccio centralmente, Alex, Victor Mello verso Dimas, a tempo scaduto, finisce 5-5, un incredibile Capurso Sandro Abate. Dimas ha messo chiaramente in porta il pallone dopo il termine della partita, era suonata la sirena, finisce dunque così il match del Palapinto. È stato davvero un secondo tempo di grande intensità e dunque un punto a testa per Global Work Capurso e Sandro Abate. Andiamo rapidamente a ricapitolare i marcatori prima di salutarci. Dimas, Everton, Suazo per la Sandro Abate, Grandinetti per il Capurso nel primo tempo, chiusosi 1-3 nella ripresa. Galletto, Gianattasio, Pires, ancora Galletto per il momentaneo 3-5, poi Grandinetti e Pires per il definitivo 5 pari. È tutto dal Palapinto di Mola di Bari da parte di Davide Menolascia. Grazie davvero per averci seguito, siete stati in tanti questa sera. Appuntamento alle prossime dirette del futsal italiano, sempre targate Divisione Calcio a 5.